Allora Presidente, una prima partita così, una prova test in pratica, mi sembra di capire, non è insomma una vera e propria, è una competizione, ma insomma un po'... Partita inizio stagione, una partita amichevole, una partita, primi 10 minuti un po' così e dopo la partita abbiamo preso un po' diciamo, il campo e la partita, un buon allenamento di inizio stagione. Ho sentito che il girone quest'anno sarà un po' distantino. Sì, proprio mentre eravamo in tribuna fuori sono venuti i gironi, ci hanno messo su un girone, ahimè, che ci vede con delle trasferte lunghe, affronteremo anche queste, ci dispiace perché il girone di qua mai lo conoscevamo, questo è un girone per noi nuovo, dovremo conoscere le squadre, ci adegueremo, dai, comunque noi ci siamo. Mi sembra questa prima partita, anche se c'è stato, insomma, voglio dire, ho visto tanti cambiamenti, quindi non è un test, però mi sembra che i ragazzi sono partite di allenamento, sono partite che servono per dare minuti sulle gambe ai giocatori. Noi sono 10 giorni che ci alleniamo, loro sono un po' più avanti perché hanno iniziato la preparazione ancora da un po' di tempo, forse a livello di fisico più avanti, però comunque abbiamo fatto bene, non ci lamentiamo, i ragazzi sono tutti ragazzi nuovi, devono assemblarsi tra di loro, conoscersi, quindi dobbiamo fare partite, più partite facciamo meglio è. Bene Presidente, grazie. Grazie. Allora Andrea, questa è la seconda partita, mi sembra che sia un amichevole, mi sembra stata una partita abbastanza elaborata. Maschia. Le tue impressioni? Ma allora, siamo partiti un po' troppo timorosi, forse magari anche un po' l'emozione per tanti di giocare su uno stadio anche così importante come quello dell'Aldo Dino Ballarin. Poi anche un po' il fatto che loro fisicamente sono molto più avanti di noi, hanno 15 giorni in più e sono partiti molto forti. Però poi abbiamo fatto una buona gara, abbiamo risposto bene, i cambi hanno dato anche i loro frutti, i giocatori stanno crescendo. L'obiettivo della partita era dare conferme a qualcosa di buono che avevamo visto a Udine e si è visto, e cercare di fare minutaggio, che è quello che serve prima di arrivare almeno alla prima di campionato, che è il 1° di settembre. In definitiva io direi bene, anche se c'è da rivedere tante piccole cose, soprattutto in fase difensiva siamo ancora un po' poco organizzati, ma sono cose che è giusto che adesso siano così. Credo che la strada sia quella giusta, adesso serve un po' di più entusiasmo da parte dei ragazzi che devono trovare fiducia in loro stessi, nei nostri mezzi, e io credo che partita dopo partita, adesso sabato giochiamo a Favaro, un altro test interessante, giocheranno tutti i ragazzi che non hanno giocato oggi, quindi vengono impiegati tutti, e quelli che oggi hanno lavorato a parte, che si vedevano, che giravano intorno, giocheranno sicuramente a Favaro, e poi partita dopo partita dobbiamo cominciare a diventare la squadra che vogliamo diventare, questo è il nostro obiettivo. Grazie Andrea. Grazie. Allora, qui abbiamo Marco che mi sembra che esperienza ce n'abbia, insomma, sicuramente non da poco. Prima stai facendo un ragionamento, mi sembra, insomma, importante sul fatto di questo nuovo girone in cui si andrà a giocare lontano, ma facevi alcune riflessioni secondo me importanti. Facevo qualche riflessione riferito all'aspetto a caldo, naturalmente dispiace sentire che la nostra compagine dovrà viaggiare molto, dovrà fare molti chilometri e avrà quindi un girone che possiamo definire tosto. D'altro canto è importante però sottolineare il fascino che tutte queste formazioni che saranno affrontate durante l'arco della stagione saranno poi anche gli avversari che avranno allo stadio Aldo Dino Ballarin, quindi penso che anche per un tifoso che mediamente si entusiasma, mediamente segue i valori anche del calcio dilettantistico, sapere che nel prossimo campionato 2013-2014 ci misureremo con la Lucchese, ci misureremo con la Massese, con lo stesso Riccione che storicamente è stata una rivale del Chioggia Sottomarina negli anni 80 e anche poi successivamente, credo sia un motivo per rendere anche maggiormente interessante questa nuova stagione. Quindi fascino nonostante le difficoltà chilometriche, ma fascino anche nell'impegno, credo, da parte dei giocatori che affronteranno in maniera quasi professionistica questo campionato. Poi dicevi un'altra cosa secondo me importante, il fatto che sì, è vero che noi altri andremo fuori, ma anche gli altri verranno qua. Sì, no, infatti te lo sottolineavo all'inizio questo particolare, il fatto che ci saranno queste formazioni che verranno a giocare qui allo stadio Aldo Dino Ballarin, questo porterà sicuramente un maggiore interesse da parte degli
gli sportivi clodiensi. Forse poi nella nostra chiacchierata a microfoni chiusi esaminavo anche l'aspetto che nel girone veneto naturalmente la nostra formazione spesso e volentieri si riteneva anche superiore come storia calcistica rispetto ad altre. In questo caso invece, con quello che ti ho ricordato, la Massese, la Lucchese, tante ex professioniste, sicuramente saremo agli stessi livelli, e questo potrebbe essere un particolare che porta non solo interesse ma porta anche un attaccamento maggiore da parte del pubblico a seguire la squadra. Grazie Marco. Grazie a te. Qui abbiamo il mister del Delta Porto Tolle, partita appena finita, impressioni di questa nuova Clodiense? Della Clodiense è una squadra molto giovane, conosco il mister, sicuramente avranno tanto lavoro da fare, però so che sia lui che il suo preparatore gli piace lavorare, tireranno fuori il meglio di loro, insomma, dei ragazzi e così. So che avranno un girone però molto duro, avranno il girone duro e anche di chilometri ne hanno assai da fare. Sarà comunque un campionato molto duro per loro.